Il fattore Mopassin Il barone René de Treil mi disse un giorno Volete venire a inaugurare con me la stagione di caccia nella mia tenuta di Marianneville? Mi fareste un vero favore Saremo soli completamente Perché la riserva è di difficile accesso E la casa dove abito così vecchia Che non posso portarvi che gli amici intimi Accettai Montammo un sabato sul treno della linea di Normandia Alla stazione d'Alvimar scendemmo Il barone mostrandomi il barroccino di campagna Cui stava accanto un cavallo ombroso Tento alla briglia da un contadino alto di statura e bianco di capelli mi disse Ecco mio caro il nostro equipaggio L'uomo stese la mano al suo padrone e gliela strinse vivamente Chiedendogli Sempre bene le brumè? Sempre signor barone Salimmo in quella specie di carro Sospeso e traballante su due smisurate ruote E il giovane cavallo dopo un furioso salto Prese a correre facendoci sobbalzare di continuo E con tal violenza che ogni quel volta tornavo a contatto con la panca di legno Ne provava una viva sofferenza Il contadino intanto ripeteva con voce calma e monotona Buono mostarda, buono Ma l'animale non gli dava retta E sgambettava come un capretto I nostri due cani accucciati dietro di noi Nella parte vuota del barroccio Si erano dirizzati E fiutavano il vento della pianura Crecava loro odore di selvaggina Il barone guardava lontano Con occhio triste La vasta campagna normanna Tondeggiante e malinconica Simile a un immenso parco smisurato Dove i cortili rustici delle fattorie Cinti da due o quattro filari d'alberi E pieni di tozzi alberi di mele Che nascondevano le case Stendono a perdita d'occhio La prospettiva di boscaglie E macchie di versura Che i giardinieri artisti Sanno disporre intorno ai signorili poderi Amo questa terra Mormorò d'improvviso René de Trilè Perché qui ho le mie radici Era un normanno puro Alto e largo Un po' panciuto Uno dell'antica stirpe di avventurieri Che si recavano a fondare regni Sulla riva di tutti gli oceani Aveva cinquant'anni circa Forse dieci anni meno Del fattore che ci guidava E che era magro Tutto pelle e ossa Una di quegli uomini Che vivono un secolo Dopo due ore di cammino Per vie sassose Attraverso la pianura verde Sempre uguale Il barroccio entrò in uno Appunto di detti cortili Circondati da meli E si arrestò Dinanzi a un vecchio edificio Mezzo diroccato In cui una vecchia serva Aspettava Vicino a un garzone Il quale si affrettò Ad afferrare il cavallo Per le redini Entrammo La cucina fumicata Era alta e vasta Le pentole I piatti di maiolica Brillavano Illuminati dai riflessi Del focolare Un gatto dormiva Su una sedia E un cane sotto la tavola Si sentiva là dentro Odor di latte Di mele Di fumo E quello indefinibile Che viene nelle vecchie Casi rurali Dal suolo Dai muri Dai mobili Dalle zuppe Quotidianamente distribuite Dai soliti bucati Dai vecchi abitanti Odore di bestie E di persone viventi Infine odore di creature E cose Odore del tempo Del tempo che non è più Uscì per guardare il cortile Che era grande Pieno di meli Carichi di anni Grossi e contorti Carichi di frutti Che cadevano intorno ad essi Sull'erba E il profumo Tutto all'ormanno Acuto come quello Degli aranci in fiore Sulle rive del Mediterraneo Quattro filari di faggi Circondavano il recinto Alto in modo che In quell'ora della sera Parevano toccare le nubi Mentre le loro cime Urtate dalla brezza Si agitavano Con un lamento Interminabile e triste Quando tornava in cucina Il barone si riscaldava i piedi E ascoltava il fattore Che lo intratteneva Con le faccende del paese Narrava i matrimoni Le nascite Le morti Il ribasso dei grani Le notizie del bestiame La voulard Una vacca Comperata a voulè Aveva partorito Il vitello Alla metà di giugno L'anno scorso Il sidro non era stato Granché buono Le albicocchie Continuavano a sparire Da tutta la regione Ci mettemmo quindi a tavola E fu un buon pranzo Campagnolo Semplice e copioso Lungo e tranquillo Durante il quale Ebbi a constatare A più riprese La familiarità Affettuosa e strana Che mi aveva Fin da principio colpito Fra il barone E il contadino Fuori i faggi Continuavano a gemere Sotto le scosse Del vento notturno E i nostri due cani Chiusi nella stalla Guaivano E ululavano In modo sinistro Il fuoco intanto Si spegneva Nel vasto camino La fantesca era già andata A letto E Lebrumain Si disponeva A farlo a sua volta Se mi permettete Signor barone Vado a coricarmi Perché non sono abituato A star su fino a tardi René stesagli la mano Va Va amico mio Gli rispose Con un tono così cordiale Che domandai Appena fumò soli Vi ha molto affezionato Il fattore Più ancora Di una semplice affezione Mi lega a lui Un vecchio dramma Tristissimo Che voglio raccontarvi Come sapete Mio padre fu colonnello Di cavalleria E aveva avuto Come attendente Lebrumain Oggi così vecchio Figlio di un fattore Quando poi Mio padre rassegnò Le proprie dimissioni Tenne con sé Come domestico Il soldato Che era vicino Ai 40 anni Mentre io ne avevo 30 Abitavamo allora Nel nostro castello Di Valren Presso Caubedeck in Caù A quell'epoca La cameriera di mia madre Era una delle più Leggiadre ragazze Che si potessero vedere Bionda Sveglia Vivace Sottile La vera servetta Di un tempo Scomparsa per sempre Oggi fanno tutte Le prostitute Perché Parigi Grazie alla ferrovia Le chiama Le prende con sé Queste gaie creature Le quali prima Si accontentavano Di rimanere semplici serve Ogni uomo che passa Come in altri tempi I sergenti arruolatori Le insidie Le corrompe E oggi Non abbiamo Come fantesche Se non il rifiuto Del sesso Ossia Tutto quanto c'è Di più ignorante Rozzo Triviale Deforme Di troppo brutto Per la vita calante La ragazza era dunque carina E talvolta Nei cantucci oscuri Le rubavo un bacio Nulla di più Nulla di più Ve lo giuro Era onesta E io rispettavo troppo La casa della mamma Ciò che non facevano più I giovani licenziosi Di oggi Ora Vole il caso Che il cameriere Del babbo L'ex militare Il vecchio fattore Che avete visto Si invaghisse Perdutamente Della fanciulla Lo vedevamo Smemorato Confuso Come sballordito Via Jean Che hai Sei ammalato Gli chiedeva di continuo Mio padre E lui rispondeva Invariabilmente No no Signor barone Non ho nulla Dimagriva però A vista d'occhio Spezzava i piatti E rompeva i bicchieri Servendo a tavola Cosicché Credendo l'affetto Da un male nervoso Mandammo a chiamare Il medico Il quale Vide i sintomi Di una malattia Della spina dorsale Mio padre Allora Pieno di premura Affettuosa Decise di mandarlo In una casa di salute Non appena lo seppe Jean spiattellò Ogni cosa Scelse un mattino In cui il padrone Stava facendosi la barba E timidamente disse Signor barone Che hai? Quello che a me serve Non sono le medicine Dello speziale Che cosa allora? Il matrimonio Stupefatto Mio padre si girò Che hai detto? Il matrimonio Animale Saresti per caso Innamorato? Sì signor barone All'udire ciò Il babbo si mise a ridere In modo tanto smodato Che mia madre Gridò Dalla stanza vicina Che c'è Gontran? Vieni qui Shatrin Appena la vide Le narrò Con le lacrime agli occhi Per il gran ridere Che la malattia Di quello sciocco Del suo cameriere Era l'amore Ma invece di ridere Mia madre fu commossa Da questo fatto Chi è la ragazza La quale vuoi bene Figliuolo? Louise Rispose lui Senza esitare E la mamma Seria seria Sta tranquillo Sistemerò io La faccenda Louise fu chiamata Interrogata Rispose che sapeva Ogni cosa Perché già in più volte Le si era dichiarato Ma che non voleva Assolutamente consentire Per motivi Che rifiutava di esporre Trascossero due mesi Durante i quali Babbo e mamma Non cessarono Dall'indurre la ragazza A sposare il cameriere Siccome lei Giurava di non amare Nessun altro Non era in grado Di giustificare I suoi costanti rifiuti Mio padre Finalmente Seppe vincere Una così tenata resistenza Grazie al regalo Di una cospicua somma E li sistemò entrambi Come fattori del potere Dove noi ci troviamo Lasciarono perciò Il castello E non li vidi più Per tre anni Trascorsi i quali Seppe che Louise Era morta Di un male al petto Ma i miei genitori Morirono a loro volta Uno dopo l'altro E due anni ancora Passarono Senza che mai Vedessi Jeanne Finalmente Un autunno Verso la fine di ottobre Mi venne l'idea Di venire a cacciare qui In questo potere Tenuto con ogni cura E che il fattore Mi assicurava Essere ricco di selvaggietti Giunsi dunque In una sera piovosa E mi stupì Nel vedere Il vecchio attendente Di mio padre Coi capelli Interamente bianchi Sebbene avesse Solo 46 anni Vogli che pranzasse Con me A questa medesima tavola La pioggia Veniva giù a secchi Percuotendo il tetto I muri I vetri Inondando il cortile Mentre il mio cane Ululava Nella stalla Come fanno appunto I nostri stasera A un tratto Appena la fantesca Andò a colicarsi Già mi disse Signor barone Che hai? Devo dirvi una cosa Ti ascolto È difficile Penosa per me E ugualmente Vi ricordate di Louise Mia moglie? Sicuro che me ne ricordo Ebbene Mi ha incaricato Di riferirvi una Su via Parla Una Una Fu Come ci dice Una confessione Ah Preferirei tacere Ma bisogna Ho promesso Non per il male al petto E morta Ma Di crepacuore Ecco L'ho detta Finalmente Appena fui qui Cominciò a dimagrire A cambiare In modo che da lei A cambiare In modo che da lì A sei mesi Non era più riconoscibile Signor barone Proprio come me Prima di sposarla Ma Per la ragione apposta Sì Per la ragione apposta Feci venire il medico Il quale disse Che aveva una malattia Di fegato Una Una Apatica Allora Comperai medicina Sopramedicina Spendendo più di Trecento franchi Ma non voleva Saperne di prenderle No Non voleva saperne E diceva Non ne vale la pena Caro Jean Tranquillizzati Non sarà nulla Io vedevo invece Che stava male Una volta Anzi la trovai Che piangeva Non sapevo Che santo invocare No Non sapevo più Che fare Le comprai Delle cuffie Degli abiti Dei profumi Un paio di orecchini Non ne ricavai Nulla E capii Che se ne andava Che la perdevo Ecco che una sera Alla fine di novembre Una sera di neve Lei Che per tutta la giornata Non aveva lasciato il letto Mi pregò Di andarle a chiamare Il parroco Ci andai Quando lui fu qui Jean mi disse Voglio farti la mia confessione Te la devo Ascolta Non ti ho mai ingannato Mai Né prima né dopo il matrimonio Mai Il signor parroco Può dirtelo Che la conosce tutta quanta L'anima mia Ebbene Ascolta Jean Se muoio È perché non ho saputo Consolarmi Di non essere più Al castello Perché avevo troppa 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 amicizia Per il barone René Amicizia Capisci Null'altro che amicizia Ed è questo Che mi uccide Quando non l'ho più visto Sentii che morivo Se l'avessi visto Sarai vissuta Visto soltanto Voglio che un giorno Più tardi Quando non ci sarò più Tu glielo dica Glielo dirai Giuralo Jean Davanti al parroco Sicura che un giorno Lui saprà Che sono morta di questo Ne proverò Consolazione Ecco Giuralo Ho promesso Signor barone E ho mantenuto Da uomo onesto La mia promessa E tacque Con gli occhi fissi Nei miei Caro amico Non potete figurarvi L'emozione Da cui fui colto All'udire quel povero diavolo Cui senza saperlo Avevo ucciso la moglie Raccontarmi il fatto così In quella notte piovosa In questa cucina Povero Jean Belbettai Povero Jean Ecco come sta la cosa Mormorò Non potemmo far nulla Né l'uno Né l'altro Gli presi le mani Da sopra il tavolo Gli aletenni strette E mi misi a piangere Volete visitarne la tomba Mi chiese poi Risposi di sì Col capo Incapace come ero Di parlare Lui si alzò Accese una lanterna E ce ne andammo Sotto la pioggia Mentre il nostro lume Rischiarava A tratti repentini Le gocce oblique Rapide come frezze Jean aprì una porta E io vidi Alcune croce Di legno nero E qui Disse fermandosi Dinanzi a una lastra Di marmo Alla quale avvicinò La lanterna Perché potessi leggere L'iscrizione A Louise Hortense Marinet Moglie di Jean-François Lebrumain Agricoltore Fu sposa Fedele Deo abbia L'anima sua C'eravamo inginocchiati Nel fango Entrambi Dopo aver deposto In terra Tra l'uno e l'altro La lanterna E io guardavo La pioggia Battere sul candido marmo E rimbalzare Come polvere di acqua Poi colare Lungo i quattro orli Della pietra Impenetrabile E fredda E pensavo Al cuore Della morta Oh Povero cuore Povero cuore Dall'ora Ogni anno Ritorno qui E non so perché Mi sento turbato Come un colpevole Al cospetto Di quest'uomo Che ha sempre L'aria Di volermi Perdonare Povero cuore Povero cuore Povero cuore Povero cuore